Bene, ci proviamo. Allora, facciamo una cosa. Dimmi Moreno! Chi parte? Chi deve partire? La voce di Romagna, gli facciamo un applauso. Mauro Ferrara, chi deve partire? La voce di Romagna mia, devi specificare. Mi fanno partire primo per anzianità. Non è vero, non è vero. Per la tua grande voce, Mauro. Ti ringrazio. Colpo di piatto! Potete cantare anche voi, forza! Sento la nostalgia d'un passato Come la mamma mia ho lancato Non ti potrò scordare casezza mia E in questa notte stella dalla mia serenata Io canto per te Romagna mia, Romagna in fiole Tu sei la stella, tu sei l'amore Quando ti penso, vorrei tornare Dalla mia bella All'inizio è la stella, non ti potrò scordare Romagna, Romagna mia, romagna mia Non ti potrò scordare, non ti potrò scordare All'inizio è la stella, non ti potrò scordare All'inizio è la stella, non ti potrò scordare Bossa, non ti potrò scordare All'inizio è la stella, non ti potrò scordare Da capo, eh? Tutti quanti con noi, cozza! Vai! All'aria bella, a chiasolare, Romagna, Romagna via, lontan da te, non si può star! Stacca la spina! Grazie! Stacca la spina! Mamma mia che roba! Dov'è andato Moreno? Moreno è andato dietro! Perché dicevo, è il finale o non è il finale? No, ha perso l'ultima partita! Non è in finale perché ha perso l'ultima partita! Ai rigori! Vai! Romagna mia, Romagna è il fiore! Tu sei la stella, tu sei l'amore! Quando ti penso, vorrei tornare, dalla mia terra, a chiasolare! Romagna, Romagna mia, lontan da te, non si può star! Vai, Pio, vai! L'inferno dell'orchestrale! Allora, dopo il maestro Tassinari, cantiamo tutti Umbria Mia, porca miseria, o no? La cambiamo, concentrati, che vi spacco la faccia, eh? Pronti? Non la conosco, Umbria Mia Umbria Mia, Umbria Fiore Tu sei la stella, tu sei l'amore Quando ti penso, vorrei tornare Dalla mia bella, a casolare L'Ombria Mia, L'Ombria Mia L'Ombria Mia, L'Ombria Mia Non si può stare Non voglio sentire l'applauso Un gemellaggio, ve lo dice un Umbro Adottato Ho detto qualcosa che non va Oh, ci stiamo divertendo o no? La serata comincia adesso, eh? Cosa facciamo? Vazze, mazurche, polca Genio, genio, guarda che tu mi... Ma per cortesia, te sei come il mio amico qua Che? È vuoto a perdere Tu che hai preso per insedere il mio amico Moreno Ma per cortesia, dai Parliamo di cose serie Cosa facciamo adesso? Mi sto casando quest'ora Ehi, mezza sega Ma è normale, Fiorenzo? Ditto da te Eh, è un complimento Quando ci arriverai alla mia altezza? Dillo Io, vicino a questo uomo Eh, robot Uomo, è stato a Casablanca Sappiamo che ha avuto un intervento difficile E anche mal riuscito, fra l'altro Però per giustificarsi con sua moglie E avendo gli organi Ancora? Ma perché tu ci l'hai con la moglie degli altri? No, perché io la mia la mandato a quel paese Hai dei problemi in casa, lo sapevamo Ma no, ma io la mando a quel paese Ah, quale? La prima Non mandarla in Romagna Perché noi non abbiamo già abbastanza di sfiglie Illumina Illumina Oh, quando dico illumina Posso fare una cosa ruffiana Vi fate un applauso per la DTS Che questa sera ha fatto uno spettacolo Nello spettacolo E io sono orgoglioso Grazie di aver a disposizione una struttura Quasi, quasi come questa Perché voi avete delle conoscenze, ruffiani Sì Allora Ancora tu Urla sempre Ma non doveva Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti